Sta per cominciare il concerto di Elton John, unica data in Italia del tour d'addio, lo stadio San Siro si sta riempiendo e noi siamo qui per raccontarlo. She packed my bags last night, free flight. Zero, not here. I'm gonna be home as a kite by then. Ha salutato così il pubblico italiano Elton John, con un vero e proprio debutto nel tempio del rock milanese colmo di fan in delirio. Una grande festa per l'ultima data nel nostro paese del Farewell Yellow Brick Road, The Final Tour. È il nostro ultimo show in Italia, quindi divertiamoci e rendiamolo memorabile, ha dichiarato in apertura di concerto, e non ha affatto tradito le aspettative. Con lui sul palco una super band di musicisti che con Rocketman hanno condiviso anni di carriera. Su tutti, Ry Cooper alle percussioni. Oltre 2 ore di concerto in cui la leggenda del pop condensa il meglio della produzione nata dalla storica collaborazione con Bernie Taupin. Da Rocketman a Crocodile Rock, da Candle in the Wind a Sorry Seems to be the Hardest Word, e ancora Tiny Dancer, Someone Saved My Life Tonight e Don't Let the Sun Go Down on Me, che Sir Elton John dedica al suo amico Gianni Versace. Nessuna pausa, solo 2 rapidi cambi d'abito, classici occhiali alla Elton e giacche sgargianti, fino alla vestaglia rosa con cui torna sul palco per i 3 bis finali. Cold Heart, nella versione remix uscita qualche mese fa insieme a Dua Lipa, una toccante Your Song e, in chiusura, Goodbye Yellow Brick Road. Sui 3 maxi schermi scorrono le immagini di una vita, il pianoforte si muove da un lato all'altro del palco e Elton John chiude la serata dando prova per l'ennesima volta del suo incredibile talento. Thank you.